Stavo a fare il video, è partito? Ok Ok Hi London guys Oh bella rica Bella We are in Rome Che paesate? Ho trovato con loro E' vero Gli parlano in italiano Ascoltateci Fateci un favore Quali dei tu ragazzi è di prima cosa Perché è la cosa che risponde a te E poi venite qua a Roma Venite a drink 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 Venite a beve Venite a far cacciare Perché c'è il muccio di protezione Capito? C'è le tupi schelle cagliarde You remember? Cash was you Cash was me? Che c'è la scrive La meglio Ha vinto Avete capito Perché? Regolate Abbassate la cresta Che fino alla fine Sa come andiamo sempre Roma Isolani Roma Caputmundi Isolani Sa come andiamo noi Portate rispetto Bella rica Ok No translate No translate No Sa translate Ok